Sì, vedi, ti parlo per il cedro qui. No, ho mai tagliato la calea, per la calea si tu non sei ocolita. Bravo, non ho mai detto. Semnalo exacto in bagra, bravo, in dreapta Ti l'ai permiso in Ardici, bravo! Ero! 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 Deeeeee! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.